Buon pomeriggio signori, io sono Lord Perso e siamo tornati qui con Murad per finire la guerra che avevamo iniziato nella scorsa puntata, per prendere questo piccolo territorio qua, questo qui, vedete? Per Karin, tra l'altro si chiama, proprio un bel territorio. E una volta preso Karin, poi ci sposteremo su Bisanzio. Questo era il progetto, anche se in realtà il progetto iniziale era più ambizioso, era prendere tutto l'Armeniacon. Purtroppo non è possibile perché l'Armeniacon è alleato di One. Guardate quanto è grosso One. Quindi non siamo ancora in grado di opporci a una tale potenza. Quindi ci butteremo sui rimasugli di quello che rimane nell'Asia minore, oppure nella parte greca. Cercheremo insomma di barcamenarci, diventare sempre più grossi e diventare poi il pesce più grosso che si mangia quelli più piccoli. Benvenuti, io sono Lord Perso. Ho detto benvenuti? No, no, malvenuti. Dai ragazzi, let's go! Andiamo avanti. Allora, vabbè, qui la guerra sta andando avanti. Credo che non ci sia molto da dire. Ci prenderemo questo territorio, l'ultimo rimanente del vassallo che c'era. Cioè il vassallo del piccolo territorio che c'era. È stato smembrato questo territorio qua, poraccio. Macello. Allora, mamma mia, a livello di consiglio mi odiano tutti. Mi odiano tutti. Allora, ha chiesto aiuto a qualcuno. A chi ha chiesto aiuto? A loro, ok. Quindi abbiamo contro anche loro. Però non è un grosso problema. Ok, abbiamo preso il territorio. Andiamo a fargli fuori questi. Poi torniamo indietro e li facciamo fuori anche questi altri. Bene, vittoria facile. Bene. Andiamo a dar battaglia. Dovremmo intercettarli, sì, perfetto. Ok. Anche se attacco in svantaggio, questa la vinciamo facile. Perfetto. Guardate qua. Non so se vedete, ma qui questa è l'armata di Norvegia, Olanda e la crociata, ragazzi. Guardate quanti sono. 19.000. Porca miseria. Sono veramente tanti. Oh, perfetto. La mia amante ha un altro figlio. Perfetto. Perfetto, perfetto. Ed ecco, i crociati sono vittoriosi. Mamma mia, ragazzi. Mamma mia. Cambia tutto qua, ragazzi. Cambia tutto. L'Egitto è stato ridimensionato a manetta. E abbiamo il Banri, ragazzi, che sarà cristiano. Fatemi vedere. No, ok. Cosa vuol dire questo? Ah, forse è una rivolta. Non lo so. No. No, no. Ah, ok. Hanno diviso il territorio in due. Quindi l'Egitto. No, non ditemi che l'Egitto è cristiano, ragazzi. No. No, l'Egitto è cristiano. Non ci credo. Si sono portati via l'Egitto, ragazzi. No, dai. Ma come facciamo? Ma no, doveva andare al contrario. Doveva andare. Porca miseria. Si sono portati via l'Egitto. Colpa anche nostra, non abbiamo partecipato a niente. Scusate, fatemi vedere la religione. Allora. Religione. Adesso infatti le terre sono contese. Qui è cattolica pura. Ok, va bene, dai. Ci vendicheremo. Ci vendicheremo. È solo questione di tempo. Benissimo, anche la mia moglie ha un figlio. Perfetto. Ma quasi quasi invierei un dono, però. Ma no, tanto sono a fine vita. Sì, prenditi un congedo. Lui chi è? Ah, il mio Gran Visir. Le sue azioni, sono un poeta. Dovrebbe essere
Dovrebbe essere abbastanza... Wow, ragazzi, mi odiano tutti. Come mai mi odiano così tanto? Wow. Wow, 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 wow. Ai ai ai, c'è qualcosa che non va. Quale motivo? Dominio troppo vasto. Dominio troppo vasto. Ok, va bene. Recepito. Allora, mettiamo un borgomastro, anche se non è un fenomeno, perché ha 8. Scusate, ho sbagliato. Devo mettere qualcuno di loro. Te devo mettere. Ho un dominio troppo vasto, ma in realtà non ne ho. Non sono così vasto come territori, eh. Se proprio devo essere. Forse perché ho anche dei ducati, forse. Allora, fatemi vedere se ho dei ducati. Adesso vai a capirlo perché c'hanno i nomi diversi. Allora, fatemi vedere. Sì, esatto. Quindi mi sono anche tenuto i ducati che ho creato. Quindi questo è un problema. Allora, a parte che Sparta qua la posso cedere. Che tanto non mi interessa e la cedo quasi quasi a un mio figlio. Crea un titolo, dai un titolo terriero e diamo Isparta. Che tanto Isparta è una provincia che non mi interessa, è una provincia minore. Lo diamo a lui. Così un pochettino abbassiamo, miglioriamo questa cosa. Fatemi vedere. Esatto, siamo passati a -1. Esatto. E poi dovrei dare anche il territorio a questi. Potrei darlo a mio figlio. Cioè mio figlio è anche un ducato. Solo che poi concentro molto potere. Però tanto alla fine passeranno a lui. Quindi esatto, questo qua per esempio lo diamo a lui. Così me ne libero. Vediamo se migliora le relazioni. No, non migliora le relazioni. Allora lui smettiamolo perché non sto migliorando le relazioni. No, devo proprio lasciare i territori. Vogliono proprio che lasci i territori. Vabbè, ci sta, sono 12. Tipo anche questo, per dire, si potrebbe lasciare. Diamo anche questo in realtà. Ne volevo cercare uno che... Ecco, tipo questo. Tipo questa provincia è controllata interamente da me. Questa la potrei dar via. Magari a uno dei miei comandanti. Interessante. Allora, fatemi vedere. Tipo lui non ha nessuna terra. Potrei dargliela a lui, per esempio. A Massaris. Allora, Velikni a Massaris. Eccolo qua. E uno l'ho girato. Dovrei aver migliorato qualcosina nelle relazioni. Sì, dai, più o meno adesso mi guarda in maniera un po' più, diciamo, neutra, dai. Alla fine 7 su 12 ci sta. Posso fare molti più vassalli, effettivamente. Benissimo. Territori conquistati, la guerra è vinta. Imponiamo le richieste e voilà. Perfetto. Allora, noi ci siamo conquistati però solo la terra, ma non i possedimenti all'interno, mi sa. Sì. Allora, posso fare le rivendicazioni deboli su Navarra? Come su Navarra? Aspettate, aspettate, c'è qualcosa che mi sfugge. Perché queste rivendicazioni deboli sono su... Rivendica Navarra. Dove sta Navarra? Mi dice qua, ma io non vedo. Probabilmente è una di queste. Non riesco a capire.
Vabbè, allora, prima di tutto mettiamo in disband l'esercito. Ah no, ok, sono diventate tutte mie, ok, ok. E quindi questa Navarra, da dove? Regina di Navarra. Non lo so. Non riesco a capire. Probabilmente veramente è Navarra, ma non vado a prendere una Navarra. Sì, assolutamente. Andiamo a giocare. Bene, vediamo che vinca il migliore. Allora, all'inizio dell'esercitazione il nemico cerca di prendere velocemente possesso delle colline per avere un vantaggio strategico. Porta tutte le nostre forze nella posizione difensiva. Avanza velocemente con la fanteria leggera prima che le loro forze raggiungano la collina. Assolutamente questa. Beatis decide di caricare le sue truppe con la nostra fanteria, partendo opportunamente, perdendo l'opportunità, scusate, di conquistare la collina. Bosoporios suggerisce che dovremmo muovere le nostre truppe sulla collina. Allora, cerca di attaccare il fianco del nemico con l'armata principale. Avanza per supportare la sua fanteria, ma io direi usa la cavalleria per supportare la ritirata della fanteria leggera mentre prende la collina. Assolutamente. I nostri avversari sono chiaramente stanchi. Utilizzando le alture a nostro vantaggio abbiamo guadagnato pressi di sopravvento, giusto. La squadra in difesa è certamente vittoriosa. La strategia è il mio gioco. Bella giocata. No, la strategia è il mio gioco. Bene, sono anche stratega. Ah, anche stratega. Chi è arrivato? Chi è questo? Oh, un esule in fuga. Un abile diplomatico. Allora, un calcio nel culo a questo. E mettiamo il nostro abile diplomatico. A cui però non darò terre, perché sennò mi porta dentro la religione ebraica nel territorio. Vediamo sempre se io posso in qualche modo dichiarare guerra. Obbliga la vassalizzazione. Non riesco, ragazzi. C'è sempre sto maledetto. Mamma mia, che nervoso. Allora, qua guerra tra sultanati. Rivendicazione. No. No. Un macello. Un macello. Quante truppe c'hanno, tra l'altro? 14.000, cavoli. Non sono poche. Non sono per niente poche. Affatto. Che bella che è questa regina qua di Gerusalemme. Veramente bellissima. Non posso neanche attaccarla? No, non posso. No. Niente, la mia zona di influenza è questa. Allora, fatemi vedere. A livello di truppe ho 3.400 truppe. Un po' pochine. Vediamo per attaccare Bisanzio. Bisanzio quante ne ha? Ha 3.600. Beh, allora io ho anche tanti vassalli. Si potrebbe fare un attacchino Bisanzio, Si potrebbe fare. Allora, guardate quante guerre sante potremmo fare per attaccare Bisanzio. Ma invasione della Tracia. Mi taglierei la testa a Bisanzio. Allora, ragazzi. Però, qui chi è che interviene? Gerusalemme e Savoia. Vabbè, Savoia, onestamente... fatemi vedere un po' il savoiardo qua. Vabbè, poca roba. Gerusalemme invece potrebbe avere... infatti, molte più armate. No, l'invasione della Tracia non è consentita. Guardate qua cosa sta succedendo in Spagna. Mamma mia, il mondo islamico sta perdendo tanti territori, Non va bene. È vero che noi li stiamo acquisendo, ma poco alla volta. Invece qua, guardate, anche qui è un bel problema. Allora, niente, torniamo a noi. Bisanzio, potremmo dichiarare guerra. Allora a questo punto, se non possiamo invadere la Tracia, perché
non riusciamo magari a prendere qualche territorio di questi. Però è sempre difeso, ragazzi. Che io ho preso anche questi qua. Però è sempre difeso. Intanto mandiamo avanti il gioco. È sempre difeso, ragazzi. Devo crearmi delle alleanze più potenti. Allora, vediamo se il nostro bambino... Bambino, fidanzamento. Vediamo, tra lui e mia figlia. Va? Va, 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 va. Allora, lo facciamo. Perfetto, ragazzi. Perfetto, perfetto. Abbiamo un sodalizio importante. Lui lo riconosciamo come mio. Mi spiace per mia moglie, che magari inviamo un dono a mia moglie. Dai, ci sta. Allora, il medico mi dice che mio figlio ha dei problemi. Curalo. Intanto sono io il suo precetto, va bene. Quindi va bene, ok. E gli diamo come comportamento parsimonia. Poi, allora, un territorio l'abbiamo fatto. Bene, ok. Migliorato con la salute. Allora, un territorio l'abbiamo dato a un figlio. Potremmo dare un altro territorio a un altro figlio. Tipo questo, che non me ne faccio una mazza. Ah no, scusate, perché l'ho vassallizzato. Niente, allora. No, niente. Allora, lui l'ho vassallizzato, quindi a posto. Eccolo qua. Mio figlio Sinan. Perfetto. Assegno un tutore. Me stesso. E diamogli orgoglio. Vediamo un po' come cresce. Allora, abbiamo detto, nostra figlia è stata sposata con lui, quindi formiamo un'alleanza. Non accetterò mai l'offerta, perché basta. Che nervoso. Ma perché non devi accettare l'offerta di pace? Alliamoci. Alliamoci e facciamo vedere cosa sappiamo fare. Devo aspettare che si fidanzino, raga. Cioè che si fidanzino, scusate, che si sposino a questo punto. Allora, cosa facciamo? Attacchiamo Bisanzio. 3008 Bisanzio. Io ho 2003 più 5006. Allora, se io dichiaro guerra, in qualsiasi caso entrano, vero? Sì. Più che altro che è il regno di Gerusalemme che mi preoccupa, perché sono tante armate. Cioè 14.500, ragazzi. 14.500 sono tante. Devo buttarmi su qualcos'altro prima. Allora, vediamo lui. Non posso dichiarare guerra perché non ho abbastanza prestigio. Non ho abbastanza prestigio. Però io lo potrei vassalizzare. Non lo sapremo mai. Allora, no, in realtà possiamo sapere. Sono diventato vecchio, raga. Allora, lo potremmo sapere perché io vado a creare altri 3 titoli. Allora, mi manca Lesbo. Questo potrei crearlo. Perdo certo 166, però ottengo il titolo. Creiamo, dai. Perché mi dà 200 di prestigio. Quindi abbiamo creato questo ducato qua, che ovviamente adesso detengo io. La gente è incazzata nera. Va bene. Allora, allora, se ti convertissi sarebbe meraviglioso. Ti potrei dare un po' di roba, ma
visto che non lo vuoi fare. Allora, a mio figlio do anche... do anche questo. Così me ne libero. Ok, perfetto. Me ne sono liberato. Adesso ho a sufficienza prestigio per dichiarare guerra. Ma, esatto, sono in tregua. Però, fatemi vedere. Non mi dà ancora la vassalizzazione. Porca miseria. Non mi dà ancora vassalizzazione. Va bene, il prestigio ci serviva. Fazioni pericolose. Attenzione. Il mio vassallo. Allora, facciamo... Allora, vorrei fare un complotto per ucciderlo, ma io non sono non ho un intrigo forte, quindi lasciamo perdere. Ho incontrato... Oh, ho contratto la sifilide. No. Tu non hai un tutore? Beh. Senta un esempio di virtù. Sì, una volta. Allora, andiamo sulla religione. Allora, ci spostiamo. Andiamo a spostare le nostre caratteristiche. Non siamo più in grado di andare in guerra. Ah, ragazzi, sì, assolutamente. Facciamo un quadro per noi. Bene, sono molto contento. Ok. Beh, ha fatto grandi cose il nostro sovrano comunque. Non so quanto durerà ancora. Porca miseria, questi maledetti. Fatemi vedere quante truppe hanno. Ma ce ne avranno in quantità. Ce l'avranno in quantità industriale. 19. Certo che se questi si unissero a me, io potrei farlo. Ma non si attacca niente, oh. C'è da fare. Non c'entrano neanche i patti in un'aggressione. Niente. Niente, dobbiamo rimanere fermi così per ora. Forse attaccare la Georgia, che però è loro. Però magari una guerra santa la posso fare. Vediamo. Guerra santa. Ma anche con loro sono ancora fermo. Con loro non posso fare una guerra santa, vero? Fatemi vedere. No, sono tutte conquiste. Cazzo, poi c'è una volta che c'è obbliga la vassalizzazione. Porca miseria. Nel regno di Bulgaria invece come siamo messi? Potrei prendere questo territorio qua. Però anche 9-7000 non sono tantissimi, Solo loro però, bisogna vedere se c'è qualcun altro dentro. Sì, prendiamoci un po' di pietà. Guardate che posso aumentare la tecnologia. Ci prendiamo tecniche di mischia o... Assedio no, assedio no. Facciamo tecniche di mischia. E anche qua posso migliorare le navi, le città o i castelli. Andiamo sui castelli. Ora il castello, fortificazione. Allora, vediamo qua. Niente. Vediamo un po' come si evolvono le cose. Vediamo la fazione, tra l'altro. Ok, una fazione è andata via, perfetto. Imam di corte, ci vuole fare il culetto. Bene. Stiamo migliorando la nostra erudizione alla veneranda età di 51 anni.
Eh, lui ci vuole dichiarare guerra. Ok, va bene. Va bene, ce l'ha con la cristianità. Ok. Pericolo di avventurieri, va bene. Venite. Venite, facciamo il culetto. Venite. Ok. Uh, Scrivi un libro. Potrei scrivere un libro effettivamente. Adesso che sono acculturato, sono anche poeta. Ricerca fabbro. Ma sì, dai, scriviamo un libro. Quindi qualcosa sulla guerra. Qualcosa di istruttivo. O la mia famiglia. Io direi la storia della mia famiglia. Anche se dal punto di vista guerriero non sono messo male, ma non sono neanche chissà cosa. No, la mia famiglia. Voglio scrivere la storia della mia vita. Ok. Ok. Qui intanto non mi amano particolarmente, ma neanche mi odiano particolarmente. Mio figlio invece come sta? Beh, bello potente. E ha una figlia di 2 anni. Bene. Servirà per future alleanze. Dai, formami sta alleanza, maledetti. Ok, allora, questo periodo di pace. Ok, mi sono aumentate un po' le armate. Le armate miei vassalli sono aumentate, perfetto. Ah, fate vedere se riesco a fare un'altra obbligazione. No, ci vuole ancora un anno. Ok. Bene, stanno iniziando a prosperare le città. Pericolo avventuriere, venite, venite. Questo è sempre in guerra. Ok, rivendicazioni deboli. Lo so anch'io, cacchio, che ho sta rivendicazione. Però io c'ho sempre questo qua in mezzo alle scatole. Lo so anch'io, però. Poi il mio alleato, cioè non è forte il mio alleato. Oddio, ha tanti. Ha effettivamente tante figli questo, eh. Fammi vedere, cacchio, li ha già promessi tutti? No, nana. Allora, conviene fidanzamento con un mio figlio. Questo quanti anni c'ha? Uno. No, non accetta. Non accetta. Allora, non accetta. Io figlie non ne ho più. Ne avevo solo una. Tutti maschi. Bulgaria in guerra con chi? Ah, anche lei in guerra. Allora, se però è in guerra la Bulgaria, in realtà. Ah, questi due sono. Ah, ecco perché. Ma se io. Lei non muore, ha 32 anni. 52 più. È più facile che muoia lui. È più facile che muoia lui. Allora. Se io gli dichiaro guerra. No. Così. No, entra sempre comunque. Niente, ragazzi. Allora, questo giro qua. Non è che possiamo fare molto. Wow, in 3 guerre questo sta. Allora, il segno deve essere meno ficcanaso. Allora, ho sentito qualcuno girarsi furtivamente. Ho pensato che fosse un ladro. Quando sono sceso ho scoperto che Kurboga mentre apriva una delle era Kurboga mentre apriva una delle mie lettere. Non devi ficcare il naso.
Kurboga non ha reagito bene al mio modo di correggere il suo comportamento. Temo che per lui sarà più difficile, sarà più diffidente nei miei riguardi. Non mi frega niente. Ti devi permettere di aprire le mie lettere. Allora, poi qua giuriamo fedeltà, così. Cambio. No, no, allora vediamo qua, dai. Chiariamo guerra. Sarebbe bella roba. Sarebbe una bella roba. Allora, gli unici veramente che possiamo attaccare a questo punto sono la Georgia. A sto punto. Anche se siamo ancora in tregua. Fazioni pericolose. Cos'è che vuole? E lui ormai è vecchio, quindi no. Ma il secondo. Ma lui non è mio figlio. No, il mio vassallo, ok. Allora, vediamo se posso cambiare qualcuno qui. E mettere tipo qualcuno come lui, per esempio. Però meno 80. Ho un rischio. O addirittura meno 100. Allora, bene. No, sì, diamogli una lezione. Così miglioriamo un po' le relazioni. Miglioriamo le relazioni anche con lui. Allora, non possiamo fare molto, ragazzi. Dobbiamo aspettare che il nostro sultano schiatti, secondo me. Meno che... Vediamo, riproviamo. Niente. Offri di unirti alla guerra contro chi sta combattendo? Ok, contro lui e... Contro... Questo se lo fagocitano. E contro l'Egitto. Allora, potrei intervenire con lui. No, ma non ha senso. Non mi dà l'alleanza, non intervengo. Cioè, non... No, non intervengo. Sono presi la figlia e basta. Questo, boh, va in Inghilterra, mi manda, non so perché. Io ho queste fazioni pericolose che saltano fuori e non mi piacciono per niente. Più problematico è lui. Allora. Revoca il titolo di Bellic di Tao. Gli revoco i titoli, ragazzi. Richiede 100 di prestigio e... Per la legge di revocazione del titolo. Allora, fatemi vedere la legge di revocazione del titolo. Ah, potrei aumentarla. Allora, aumenta la centralizzazione. Quindi vado a diminuire i vassalli.
Allora, le donne non mi interessano, non mi sembra una roba adatta al mio regno. Potrei diminuire i vassalli. Ok, andiamo a fare questa legge. Dovrebbe migliorare un po' la situazione. Esatto, guardate qua. Bene, sono passati un po' più al positivo. Ok. Ha diminuito il numero di vassalli fondamentalmente. Notizie dalla Cina. Voci riguardanti la forza militare dell'Impero One si stanno rivelando di per sé un potente strumento diplomatico. Dopo quelle che sembrano essere delle brevi trattative, sarà poi ha pacificamente accettato di diventare un suo stato tributario. Regno di One. Ale. Ale, un bel problema. Allora. Quindi mentre stai giudicando i criminali dall'alto del tuo trono, un giovane nobile è condotto davanti a te. Arrivi rapidamente alla conclusione che l'uomo è davvero colpevole. Condannarlo potrebbe non essere la scelta più saggia, siccome si tratta di un nobile. Se tu lo perdonassi potrebbe rivelarsi utile. E poiché sentirai in obbligo di renderti un favore. Perdo 50 di prestigio che tanto ne ho tanto, ma mi deve un favore. Assolutamente sì. Chi me lo deve? Ma lui non è quello che mi dà noia? Non è quello che mi dà noia? Allora. No. Non è lui. Oddio. Sono diventato pazzo, ragazzi. Sono diventato pazzo. Allora. Sono pazzo. Potrei fare cose pazze. Lo vediamo nel prossimo gameplay. Ci devo pensare. Grazie per essere stati con me. Ci vediamo alla prossima puntata. Bella, raga. Ah, yeah.